giorno e si inchinarono davanti al mio covone. Allora i suoi fratelli gli dissero: dovrai tu regnare su di noi? O dovrai tu veramente dominarci? E lo odiarono ancora di più a motivo dei suoi sogni e delle sue parole. Egli fece ancora un altro sogno e lo raccontò ai suoi fratelli dicendo: ecco, io ho fatto un altro sogno, ed ecco il sole e la luna e 11 stelle si inchinavano davanti a me. Egli lo raccontò a suo padre e ai suoi fratelli, e suo padre lo rimproverò e gli disse: cosa significa questo sogno che hai fatto? Dovremo proprio io, tua madre e i tuoi fratelli venire a inchinarsi a terra davanti a te? E i suoi fratelli gli portavano invidia, ma suo padre serbava la cosa dentro di sé. Padre, io fermo qui nel nome di Gesù. Prima di continuare la parola, Signore, lascia che questa parola possa benedire le nostre vite nel nome di Gesù, amen. Potete sedere, io intanto vado a continuare a leggere. Versetto 12. Ora i fratelli di Giuseppe erano andati a pascolare il gregge del padre a Sichem. E Israele, quindi sarebbe Giacobbe, disse a Giuseppe: i tuoi fratelli non stanno forse pascolando il gregge a Sichem? Vieni che ti manderò da loro. Egli rispose: eccomi, padre. Israele, versetto 14, gli disse: ora va a vedere se i tuoi fratelli stanno bene e se il gregge va bene. E se il gregge va bene, e poi torna a riferirmelo. Così lo mandò dalla valle di Hebron ed egli arrivò a Sichem. Or un uomo lo trovò mentre egli andava vagando per la campagna, e quell'uomo gli domandò dicendo: chi cerchi? Che cerchi? Egli rispose: sto cercando i miei fratelli. Per favore dimmi dove si trovano a pascolare. Quell'uomo gli disse: sono partiti da qui perché li ho sentiti dire: andiamo a Dothan. Allora Giuseppe andò in cerca dei suoi fratelli e li trovò a Dothan. Essi lo scossero da lontano e prima che fossero loro vicino complottarono contro di lui per ucciderlo e dissero l'uno all'altro: ecco che arriva il sognatore. Ora dunque venite, uccidiamolo e gettiamolo in un pozzo. Diremo poi che una bestia feroce lo ha divorato. Così vedremo che ne sarà dei suoi sogni. Ruben udì questo e lo liberò dalle loro mani e disse: non gli togliamo la vita. E poi Ruben giunse. Io posso firmarmi qui. Amen. La cosa lì non è esagerato. C'est bon. Gloria a Dio. C'è sente la chair. Allora, stiamo parlando, ecco, questo è il titolo. Ecco la via del tuo destino. Nous sommes en train de parler de voici le chemin de ta destinée. Ecco la via del tuo destino. Voici le chemin de ta destinée. Questo sarebbe la quarta o la quinta parte. C'est la quatrième partie. Allora, l'altra domenica Le dimanche passé, siamo arrivati, come si dice, in un posto continuerò e poi lo mettiamo insieme. Dai, donc nous continuons ce qu'on avait parlé le dimanche passé. La prima parte che abbiamo parlato è che quello che è mio, il sottotitolo era quello che è mio e nessuno lo prenderà. La première partie qu'on a parlé, c'est comme sous-thème, ce qui est à moi et personne ne le prendra. E lì vediamo la gente che si intromescono. Et là, nous voyons les gens s'entrer nelle nostre destini, dans notre destinée, cercare a disturbarlo. En cherchant à le détruire ou à le déranger.
Però dovete rendervi conto che nessuno Mais nous devons rendre compte que nessuno normalmente personne normalement, può entrare nel tuo destino. peut entrer dans ta destinée. Cos'è il destino? Qu'est-ce qui est Il destiné? destino è come la missione che Dio ha dato a ognuno di noi. La destinée comme la mission que Dieu a donnée à chacun de nous. È come Dio ha messo ognuno di noi in un corridoio C'est comme si Dieu a mis chacun de nous dans un couloir e questo corridoio è solo per te. et cette couloir est seulement pour toi. Qualcuno può dire questo corridoio è mio. Qualcuno Quelqu'un lo peut grida. dire ce couloir est pour moi. Alleluia. Amen. Allora, quando Dio ti metti in questo corridoio, Quand Dieu te met dans ce è couloir, per te, non è per qualcun altro. c'est pour toi, ce n'est pas pour une autre E come personne. Dio ha messo la mano destra nel suo corridoio, destra, Si Dieu a mis sa main droite nel corridoio destra, sur le couloir droit, se io cambio la mano destra si moi je change per la main lavorare droite alla mano sinistra, pour travailler avec la main gauche, non funzionerà. ça ne fonctionnera pas. Anche se tutti sono chiamati mani. Même si Au tous braccio. sont, les deux sont appelés les mains ou les bras. Amen. Mais vous pouvez ouvrir le climatiseur. Celui qui n'aime pas le climatiseur se déplace de ce côté-là. Ceux qui aiment le climatiseur vont aller de ce côté-là. Parce qu'on ne peut pas priver pour certaines personnes. Stavo dicendo che chi non piace l'aria condizionata si sposta, va dall'altra parte, e chi gli piace rimane lì così almeno, ecco, va bene, gloria a Dio. Quando eravamo in Africa eravamo sempre così, alleluia. Qui c'è l'aria condizionata, però ai. Devo comprare un'aria condizionata che devo camminare con quello, come una bombola dietro la schiena. Amen. Alleluia. Amen. Allora, grazie. Scusate questo disguido perché ho visto che la gente aveva un caldo e quello che dicevo. C'était juste pour j'ai remarqué que les gens avaient chaud alors. Perché come la sala è calda, per favore, chi non sopporta l'aria condizionata, per favore non metterti più qua, mettiti dall'altra parte, così almeno gli altri possono approfittare dell'acqua. Comme il fait chaud, alors ceux qui n'aiment pas le climatiseur, ils peuvent se mettre de ces côtés, comme ça les autres peuvent aussi profiter de ces. Così non si può chiudere per 2, 3, 4, 5 persone, tutti possono approfittare di questo. Amen? Comme ça tous peuvent profiter de cela. Allora, questa finestra bisogna chiudere perché altrimenti non va. Non vale dopo, non vale l'aria condizionata. Per quello che non lo sentivo. Scusate. Alleluia. Uno di questo, la prima persona è la mia ragazza che non piace l'aria condizionata. Lo apri, lei lo chiude. No, boy. Ballon. À droite, à ta droite. On y va. Ah, elle ne voyait pas. No, scusatela, lei è italiana di natura. È un pezzo greca, un pezzo italiano. Gloria a Dio. Andiamo avanti, alleluia. Nous allons en avant. Che il Signore sia lodato Que Dieu soit per loué. questo tempo. Allora, noi abbiamo parlato che nel corridoio Nous avons della parlé tua vita, dans le couloir de ta vie, nel tuo destino, de ton destinée. Dio ti ha messo te. Dieu t'a mis. Le tue benedizioni Ta bénédiction, non sono le mie. ce n'est pas le mien. Il problema che noi abbiamo nel corpo di Cristo, Le problème que nous avons dans le corps de Christ, cerchiamo a confrontarsi a vicenda. nous cherchons à se confronter. E quando qualcuno è benedetto Et quand quelqu'un est béni, e noi non capiamo che è il suo torno et nous ne réalisons pas que c'est son temps, e non capiamo neanche che il suo tempo è, come si dice, è la sua benedizione, è proprio per lei. et nous ne réalisons pas aussi que c'est son temps et que sa bénédiction c'est vraiment pour lui ou elle. Se noi non capiamo il destino, in cosa Dio ci ha destinato, Si nous comprenons le destiné, ce que Dieu t'a destiné, se noi non lo capiamo, si nous ne comprenons pas, noi saremo nei guai. nous serons dans l'erreur, Guai vuol dire saremo dans les malheurs, disons. dans le malheur. Noi saremo nei guai Nous serons dans le malheur noi cominceremo a lavorare, parce que nous commencerons à a travailler, fare delle cose che noi non dobbiamo fare. à faire les choses que nous ne devons pas E faire. sarà una perdita del tempo. Et ça sera une perte de temps. E lo? Amen. Quando noi diventiamo tocca e fuggi, allora non possiamo costruire niente di buono.
Quand nous devenons touchés partout, alors nous ne pouvons rien construire de bon. È quello che crea problemi e confusione anche nelle chiese. C'est ça qui crée les problèmes et les confusions dans l'église. È quello che crea problemi e confusione anche nelle famiglie. C'est ça aussi qui crée les problèmes et les confusions aussi dans les La moglie familles. vuole fare diventare padre, padre vuole diventare madre e confusione. Le maman veut devenir papa, papa veut devenir maman, c'est confusion. Allora, in questa storia, Et dans cette histoire, continuiamo ad andare avanti, nous continuons à aller en avant. Giuseppe ha avuto un sogno. Joseph a eu un songe. In questo sogno abbiamo letto l'altra volta e questo sogno l'ha creato problemi. Et dans ce songe, on avait dit la dernière fois, ce songe-là créait des problèmes. Ha avuto un sogno. Il a eu Il seulement un sogno songe. veniva da Dio. Le songe est venu de I Dieu. suoi fratelli l'hanno odiato Mais ses frères ont tellement eu la haine. perché il padre Giacobbe l'amava talmente tanto Parce que Jacob aimait beaucoup Joseph. e l'ha fatto anche vestiti un mantello di tantissimi colori. Et il a fait un vêtement de plusieurs couleurs. Alla fine, avete letto la storia, l'hanno arrestato. Et à la fin, nous avons lu l'histoire, on l'a arrêté. Hanno detto che ecco il sognatore che arriva. Ils ont dit, voici les songeurs qui arrivent. Vogliamo ammazzarlo. Nous voulons le tuer. E poi vedremo Et après cosa diventerà nous voyons qu'est-ce qui deviendra i suoi sogni ces songes e le sue parole. et ces paroles. Il combattimento che noi abbiamo su questa terra Le combat que nous avons sur cette terre, è del sogno c'est e delle parole. des songes et des paroles. Alleluia. Amen. Quando una persona ha una visione di Dio, ha la vita di Dio in sé, Quand une personne a la vision de Dieu, a la vie de Dieu en lui, anche se tu non vuoi, ti odieranno gratuitamente. même si tu ne veux pas, on te haïra gratuitement. E la Bibbia dice che un giorno il suo padre l'ha mandato. Et la Bible dit un jour, son père l'a envoyé. A 17 anni ha ricevuto il sogno. À 17 ans, Des il a sogni. reçu le rêve, Dei sogni ha ricevuto. le songe. E il nostro discorso la settimana scorsa era di scuotere, di far uscire nelle cassette ogni sogno che Dio ci aveva dato. Et si vous vous rappelez, le dimanche passé, on avait parlé, ouvrir tous les songes que Dieu t'avait parlé. Cosa sognavi di essere quando eri bambino, quando eri ragazza o ragazzo? E oggi dove sei? Perché tu puoi farlo ancora. Qu'est-ce que tu songeais ou tu rêvais quand tu étais encore plus jeune et aujourd'hui tu es capable de le faire? Alleluia. Amen. Le cose che tu hai fatto nel passato, Les choses que tu avais fait dans le tu passé, puoi farlo ancora. tu peux le faire aussi. Alleluia. Amen. Anche se c'era qualcosa bruscamente che ha rovinato quello che tu facevi, ma tu puoi farlo ancora. Même Ma s'il di y avait, più ancora. même s'il y avait quelque chose brusquement qui a détruit ton rêve, mais aujourd'hui tu peux le refaire encore. E arriva sempre un giorno nella vita di qualcuno. Et ça arrive toujours, il y a toujours un jour dans la vie de chacun. Ha ricevuto un sogno. Tu as reçu un songe, Ha ricevuto dei sogni. tu as reçu des songes. Abbiamo dei sogni. Et nous avons des Abbiamo songes, dei progetti. nous avons des projets. Abbiamo tante cose abbiamo immaginato per il futuro. Nous avons beaucoup de choses qu'on avait imaginées pour le Ma futur. magari nel presente Peut-être dans le le présent, cose non funzionano. les choses ne fonctionnent pas. Non scoraggiarti. Ne te découragez pas. Guarda un po' dietro. Regarde un peu derrière. Quanti combattimenti che tu hai passato, Combien de combats tu as ma sei passé, ancora in piedi oggi. mais tu es encore debout aujourd'hui. Hello? Amen. Se sei ancora in piedi oggi, Si tu es encore debout aujourd'hui, vuol dire che Dio è con te. ça veut dire que Dieu est avec Oh, toi. qualcuno qua Alléluia. alza la sua mano e dice che Dio è con me. Quelqu'un Alleluia. bouge Dio sa è main con me. droite et dit Dieu est avec moi. Non ci ha abbandonato. Il ne t'a pas abandonné. E la Bibbia dice che il giorno che il padre li manda era il primo giorno che lui doveva entrare nel suo destino. Et la Bible dit le jour que le Père l'a envoyé, c'était le premier jour que Joseph devait entrer dans sa destinée. L'ha mandato per andare a trovare i suoi fratelli. Il l'a envoyé pour aller trouver ses Ma frères. era il primo giorno del suo destino. Mais c'était le premier jour de sa destinée. Ma nel primo giorno del suo destino cosa incontra? Mais le premier jour de sa destinée, qu'est-ce qu'il a rencontré? Un'opposizione che supera ogni pensiero. Une opposition qui surpasse tous les pensées. Ascoltate carissimo, Écoutez-moi, chers non amis. troveremo mai, come ho detto domenica scorsa, oro alla superficie della terra. Nous ne Mai. trouverons jamais, comme on avait dit le dimanche passé, l'or à la E superficie la de la vita terre. non è facile per nessuno, anche più quel che è milionario che noi vediamo, pensiamo che loro no, cioè,
niente, hanno anche dei loro problemi. Et la vie n'est pas facile pour personne. Même les riches que nous voyons comme s'ils sont bien, et aussi ont leurs Voi non problèmes. avete mai sentito un ricco che sta chiedendo se io avevo la salute come quel povero lì sarebbe meglio, ma però non può comprare neanche la sua salute e sta giacendo sul letto dell'ospedale. Vous n'avez jamais entendu un riche qui est en train de se plaindre pour dire si j'avais la santé comme ces pauvres, je devais être bien. Mais il ne peut même pas acheter sa santé avec l'argent qu'il a, mais il est en train de Ma traîner dans le noi, lit de un motivo o un l'hôpital. altro, siamo qui per celebrare questo Dio. Mais nous, peu importe, nous sommes ici pour Alléluia. célébrer ce Dieu. Siamo qui anche in famiglia per dire grazie Padre per quello che tu stai facendo. Nous sommes ici, même les familles peuvent dire merci Seigneur pour tout ce Anche que se tu es en non train de funziona. faire. Même si ça ne fonctionne pas, Nel nome di Gesù. au nom de Jésus, Alleluia. Amen. Funzionerà. Ça fonctionnera. Anche se oggi non funziona. Même si aujourd'hui ne Ma fonctionne domani pas, funzionerà. mais demain ça va fonctionner. Tu puoi mancare oggi, Tu peux manquer aujourd'hui, ma domani tu lo avrai. mais demain tu l'auras. Alleluia. Amen. Quindi ogni opposizione nella nostra vita Donc chaque opposition dans notre vie, non vuol dire di mollare tutto. cela ne veut pas dire que tu abandonnes E directement. poi la bellezza di questa storia Et la beauté de cette non histoire, sono le persone di fuori, ce n'est pas les personnes de dehors, i suoi fratelli propri. mais ce sont de ses frères propres. Le prime persone che cominceranno a odiarti Le non sono premier quelle di pers- fuori, Les premières personnes qui commenceront à te haïr ne sont pas de dehors, ma sono le persone che ti conoscono, mais ce sont des personnes qui te connaissent, le persone più vicine a te, les personnes plus près de toi, le persone a chi che tu hai confidato segreti. les personnes à qui tu as confié tes secrets. Perché la persona che non ti conosce, Parce que la personne qui ne te connaît pas, non ti conosce, non sa chi tu sei. ne te connaît pas, il ne sait pas qui tu es. Facciamo un incrocio. Et nous croisons sur le chemin, Alleluia. Però ci sono anche delle persone eccessive, mais il y a aussi les personnes te conosci. excessives, ils ne te connaissent pas, ma ti odia soltanto così. mais ils te haïssent comme ça, sans rien. Un giorno ero a Locarno con la Sara, era ancora bambina, Un jour, j'étais à non era Locarno ancora sposata. avec Sarah, elle était encore enfant. E poi c'è una donna che è venuta. Oh, che sono belli! Faceva la festa. Come sono belli, bellissimo. Io ho detto, ma lo vuoi? Che te lo do? E stavo scherzando, no? Ho detto, no, io li piace quando sono piccolo, ma quando grande non mi piacciono. Et il y a une femme qui L'ha est venue, sparato. elle était tellement Quando sono joyeuse, piccoli mi piacciono. elle Ma parlait quando sono bien, grande no. elle parlait tellement bien, elle était joyeuse, et Allora, puis il grande era lei già per i piedi. Vuol dire che a te non ti piaccio? donc c'était vraiment, elle était joyeuse vis-à-vis de l'enfant. Et puis moi, j'ai plaisanté pour dire, tu veux que je te le donne? Et elle a dit, non, moi je l'aime quand ils sont petits. Quand il devient grand, non, je l'aime plus. Ieri quando distribuivo le flyer a Sant'Antonino, Hier, j'ai distribué les è invitations bello à di vedere le Sant'Antonino. reazioni delle persone. Je voulais voir les réactions des personnes. Su 70 persone, Sur 70 personnes, 2 2, ha preso i volantini così, ils ont pris les flyers. l'ha letto, Il li a ha lu. guardato. Scusatemi, ha letto, Il a mi ha pris, guardato, l'ha schiacciato, sta schiacciando e guardando me. il a pris cela et en me regardant, il est en train E de... va nel cestino e poi è entrato. Et il est allé à la poubelle pour jeter cela. Alleluia. Amen. 2 Deux personnes. e uno l'ho visto, l'ha già schiacciato, la seconda ha detto no, per favore, se non lo vuoi dammelo, l'ho pagato, E se la tu non lo vuoi deuxième- dammelo, l'ho pagato. La deuxième, quand il a voulu faire la même chose, je lui ai dit, si tu ne Ha veux pas, avuto vergogna, mi ha donne-moi. dato indietro. Et il m'a fait retourner. Quindi il mondo è pieno delle cose incredibili. Donc le monde est plein de choses Non incroyables. aspettare soltanto lì a pianucare, mi hanno fatto così, mi hanno fatto così. No, Ne deve resta- reagire, ne- alzarsi, qualcuno dice no, tu anche no. Ne restez pas seulement à se plaindre, on m'a fait ceci, on m'a fait cela. Non, il faut réagir, se lever et dire non. Nel tuo destino incontrerai sempre l'opposizione. Dans ta destinée, tu rencontreras toujours l'opposition. Ecco la via del tuo destino. Voici le chemin de ta destinée. Però Dio non ti lascerà solo così. Mais Dieu ne te laissera pas seulement In comme questa ça. via
troverai anche delle persone che ti aiuteranno. Dans ce chemin, tu trouveras aussi les personnes qui vont t'aider. De Ruben, Le Ruben, io li chiamo Ruben faccia A, lato A e Ruben lato B. moi je les appelle Ruben face A et Ci sarà Ruben face B. sempre Ruben lato A Il y aura toujours le Ruben che axe ti A aiuterai. qui t'aidera. E tu lo sai, nel tuo passato c'è stato sempre un Ruben o Rubino, non lo so come chiamalo come vuoi, ma ti ha aiutato nel momento più difficile. Et tu sais bien, même dans ton passé, il y a eu toujours un Ruben qui t'avait aidé dans les moments E difficiles. Dio lo farà sempre. Et Dieu le fera toujours. Perché la Bibbia dice che Egli ci ha eletti prima della fondazione del mondo. Parce que la Bible dit, il t'a choisi avant la fondation du monde. Efesini capitolo 1 versetto 3. Éphésiens chapitre 1 verset Egli 3. ci ha eletti. Il t'a choisi, Tu sei stato eletto da Dio, tu es un choix de Dieu, c'est per regnare. c'est pour È régner. per regnare. C'est pour régner. L'elezione è per regnare. L'élection, c'est pour régner. L'elezione non è per fare crociare le mani e andare alla spiaggia, no, è per lavorare. L'élection, ce n'est pas de croiser les mains et aller, c'est pour travailler. Quindi Dio ci aiuterà sempre. Donc Dieu t'aidera toujours. Ci saranno problemi, Il y aura des ma problèmes, nell'ultimo momento mais dans le dernier moment, Rubino, Ruben, Ruben, lato Sarà A là. si alzerà. sera là. Lato A, la face Ah, A. Ruben A. Donc Però Ruben, la position A. Ci sono dei sera là. rubini, Ruben, lato B, questo non va bene. Mais il y a aussi le Ruben, acte B, cela ne va pas bien. Rubino alto lato B è come Pietro che dice a Gesù, no, tu non morirai. E sta impedendo a Gesù di non morire. Ruben, acte B, c'est comme Pierre qui disait à Jésus, toi tu ne mourras pas. Perché tu sei figlio di Dio. Parce que tu es le fils de Dieu. Senza sapere che è il diavolo che sta parlando dentro di lui. Sans se rendre compte que c'était le diable qui parlait E la dedans de Bibbia lui. dice che Ruben voleva salvare il bambino, Et la Bible dit Ruben voulait sauver Joseph. questo lato A, Ça c'est l'acte A. ma lato B è riportarlo dal padre. Et l'acte B, sauver Joseph pour le ramener vers Jacob. Se l'ha riportato dietro, S'il avait ramené vers Jacob, Giuseppe non vedrà mai più il suo destino. Joseph ne pourrait jamais voir sa Ci destinée. sono delle persone, Il y a des con i personnes, loro consigli, avec leurs conseils, non ti lasciano andare avanti, ne te laissent pas aller en ma ti avant, riportano dal padre. mais il te fait retourner au Ma Père. dal padre cosa era? Mais au Père, qu'est-ce qu'il y Era avait? un environnement, come si dice environnement in italiano? Environnement. Un ambiente, grazie, un ambiente di sicurezza. Il y avait l'environnement de sécurité. E a noi tutti piacciono di essere in un ambiente sicuro. Et nous tous, ça nous plaît d'être dans un endroit de sécurité. Dove so che il conto in banca c'è. Là où je sais que le compte en banque c'est plein. Dove so che mio marito o il mio fidanzato mi ama, sono sicura. Là où je sais que mon mari ou mon fiancé m'aime, je suis Ma il sûr. giorno che ho il marito o la fidanzato dirà che io non ti voglio più, Le jour que le mari ou le fiancé te se dira tu je ne non veux hai plus Dio de toi, come centro nella tua vita, si tu n'es pas Dieu comme le centre de ta vie, come abbiamo detto domenica scorsa, può rischiare anche la morte. comme j'avais dit le dimanche passé, tu peux risquer même la mort. Tanti sono suicidati per quel motivo. Beaucoup sont suicidés Per pour quel ces motivo. motifs. Alleluia! Amen. Quindi Dio, voler volare per vedere il tuo destino, Donc, deve abituarti Dieu, vouloir ou non, pour voir ta destinée, a non essere soltanto in un ambiente di sicura. tu dois t'habituer à ne pas seulement être dans un endroit de sécurité. Se tu vuoi fare un viaggio bellissimo nell'aereo, Si tu veux faire un voyage, un bel voyage dans l'avion, assicurati che ci saranno a volte delle zone di turbolenza, sois sûr qu'il y aura les zones de turbulence. dove comincia a pregare tutte le lingue, prega in tutte le maniere, poi pregare anche Maria pieno di grazia perché non sa più cosa pregare. Là où tu peux prier dans toutes les langues, tu peux prier aussi même Marie plein de grâce parce que tu ne sais pas quoi prier. Però le zone di turbolenza Mais les zones de turbulence, sono importanti nel nostro destino. ce sont importants pour notre È quello destinée. che ci aiuta a essere fermi. C'est ça qui t'aide à être ferme.
quando tu hai un problema, Quand tu as un problème, è lì che la tua fede che comincia a crescere. c'est là que ta foi commence à grandir. È lì che tu cominci a considerare più Dio che le affari e altri affari. C'est là que tu commences à considérer plus Dieu que les autres affaires. Fammi vedere qualcuno che passa sempre nella turbolenza Fais-moi voir quelqu'un qui passe toujours dans les turbulences e la persona che non passa mai nelle turbolenze. et la personne qui ne passe jamais dans les Ti dirò turbulences. quale a chi Dio piace di più. Je te dirai qui plaît à Dieu. Perché colui che passa nelle turbolenze Parce que celui qui passe dans les è turbulences, obbligato a esercitare la sua fede. il est obligé à exercer sa foi. Pensate un po' in Africa. Pensez un peu en Afrique. Non c'è l'assicurazione delle Il malattie. n'y a pas l'assurance maladie. Non c'è le farmacie come qui vicino. Il n'y a pas de pharmacie comme ici voisin. E quando tu lavori magari a tempo pieno, magari alla fine del mese ti danno $50. Et peut-être quand tu travailles temps plein, à la fin du mois, on te donne 50 Ma un dollars. padre con 5 figli, Mais un père avec 5 enfants, l'affitto costa €20, La- 20 dollari. la maison coûte 20 dollars Sacco di riso, che, quando $30 così. et sac de riz 30 dollars. Dimmi come la persona può vivere. Dis-moi comment la personne peut vivre. Ecco perché da quei paesi di terzo del mondo la gente ha più fede che qua. Et voilà raison pour laquelle dans ces pays de tiers monde, les gens ont plus la foi Perché qu'ici. quando tu sei malato, Parce que quand tu es malade, sai che non ho un dottore di famiglia. tu sais que je n'ai pas un docteur de famille. Sono obbligato Je suis obligé a credere à croire o a mollare e morire. ou à ne pas me laisser mourir. Hello? Amen. Ma noi qua, se ti fa male di testa, non c'è neanche bisogno di pregare perché c'è da falgare. Et donc, les maux de tête, on n'a même pas besoin de prier parce qu'il y a d'Afalgan. E poi abbiamo talmente la fede con Dafalgan, dopo 5 minuti ti senti già benissimo. Et nous avons tellement la foi d'Afalgan, après 5 minutes, tu te sens vraiment bien. Alleluia. Amen. Quindi noi dobbiamo credere alle cose più grandi. Donc, nous devons croire aux choses plus grandes. Ma là in Africa, Ma là in dappertutto nel mondo, nel terzo paese, anche male di testa, vedi qualcuno, Rukundarabashak, Ruscia, Makanda, ma è obbligato a sviluppare la sua fede. Donc, dans le tiers monde, même un mot de tête, tu vois quelqu'un est en train de prier. Donc, il est obligé de développer sa foi. Non ha mangiato, Il n'a pas mangé, ma fa chilometri a piedi per andare a pregare, carissimi. mais il fait des kilomètres à pied pour aller prier, chers amis. Qui siamo tutti in comodità. Ici, nous sommes tous vraiment à Viviamo l'aise. nel mondo della comodità. Nous vivons dans un monde qui est bien, il faut être à l'aise. Però siamo più lontani quando tutto è comodo. Mais nous sommes plus loin de Dieu quand tout est à l'aise. Attenzione, non ho detto che dobbiamo sempre avere turbolenza da 1 gennaio fino al 31 dicembre. Non ho detto questo. Attention, je ne suis pas en train de dire que nous devons avoir le turbulence du 1er janvier au Ma 31 sto dicendo décembre. che tu lo voglia o no, nella via del tuo destino, incontrerà queste cose. Mais je suis en train de dire, vouloir ou non, dans le chemin de ta destinée, tu rencontreras E toujours les Gesù ha turbulences. detto che non aver paura. Et Jésus a dit, n'ayez pas Ho peur. vinto il mondo. J'ai vaincu le monde. Voi avrete le tribulazioni. Vous aurez des Ma tribulations, prendete coraggio. mais prendrez courage. Prendete coraggio. Prends courage. Siate coraggi. Sois courageux. Non importa la situazione. Peu importe la Sia situation, spirituale, c'est spirituel, matrimoniale, matrimonial, finanziarie, financier, relazionale. relationnel. Prendi coraggio. Prends courage. Prendi coraggio. Prends courage. Quello che tu vedi, Ce que tu vois, i disturbi che tu vedi le dérangement que tu nel tuo vois marito, de ton nel mari, tuo fidanzato, de ton fiancé, nei tuoi figli, de tes enfants, nei tuoi progetti, de tes projets, niente è eterno, niente dura per l'eternità. rien ne dure pour l'éternité. Le Alléluia. situazioni sono soggette a essere cambiati. Les situations sont des sujets à être changés. Oh, che qualcuno dice che io cambierò nel nome di Gesù. Oh, que quelqu'un dit, moi je changerai au nom de Jésus. Oh, Alléluia. qualcuno dichiara che ogni montagna davanti a me che si sposta. Et chacun déclare que chaque montagne devant moi se déplace. Alléluia. Jesus name. Alléluia, au nom de Jésus. Alleluia. Amen. E vediamo che la persona che ha ricevuto il sogno Et nous voyons la personne qui a reçu le songe. non è entrato subito nel posto che hai voluto. Il n'est pas entré directement dans ce songe. E
quando noi calcoliamo secondo gli umani, Quand nous calculons selon les humains, ammazzeremo tutto quello che Dio ha dato per la nostra vita. nous allons tuer tout ce que Dieu a donné pour nos vies. È dovuto più di 13 anni Il fallait 13 ans per lui, pour lui, ma qualcuno può fare anche 20, 50 anni. mais quelqu'un d'autre peut faire aussi 20 ans, 50 ans pour arriver. Dipende dal tuo modo di capire Ça dépend de ta façon de comprendre e dipende anche dalla tua fede. et ça dépend aussi de ta foi. Amen. Amen. Se tu credi in Gesù, Si tu crois en Jésus, le cose tardano. les choses retardent. Il primo frutto che abbiamo pregato venerdì è la pazienza. Il primo frutto dell'amore, Dio è amore. Il primo frutto che dà a noi è la pazienza. Le premier fruit qu'on avait prié le vendredi, c'est la patience. Dieu, Primo frutto dell'amore è pazienza. premier fruit de l'amour, c'est la La patience. Bibbia dice che Dio è amore. La Bible dit Dieu est amour. E se Lui è amore, Si Dieu est amour, cerca che nelle nostre vite possiamo produrre questo primo frutto che è l'amore donc e la pazienza. cherche que dans nos vies, nous devons produire ce fruit qui est en lui dans l'amour et la Quindi, patience. se noi siamo pazienti, Si nous sommes patients, mangeremo i frutti, nous allons manger le fruit. però crudi. Si nous sommes, On è impatient. si nous sommes impatients, Mangeremo i frutti, nous allons manger le fruit, ma crudi. mais non matures. Hello? Amen. Ma se siamo pazienti, Mais si nous sommes patients, come questa storia che ho sentito, non so da chi l'ho sentito, comme l'histoire que j'ai écoutée, je questo ne sais uomo pas de che, qui, due uomini che lavoravano, costruivano le case, deux hommes qui travaillaient et construisaient des maisons. l'altro era talmente veloce, L'autre était tellement ha rapide. fatto la sua casa in 6 mesi, è finito, è entrato. Il a construit sa maison à 16 mois, c'est fini, il est entré. Ma guardava il suo amico di faccia. Mais il regardait son ami d'à Ma côté questo qua niente, non si vedeva niente uscire. et il n'y avait rien, il n'y a rien qui sortait. Ma dopo 3 anni, e 2 anni e mezzo, Après 2 ans et demi, quello gli ha costruito un grattacielo. celui-là a construit un gratte-ciel. Mentre che l'altro costruiva direttamente. Pendant que l'autre construisait Lui directement, doveva fare il buco per fare il fondamento che sia solido. lui, il faisait le trou pour faire le fondement solide. Quando l'altro era com'è, nel piacere della sua casa, Quand l'autre était dans la joie de sa maison, l'altro costruiva. et l'autre construisait. Però alla fine, Mais à la fin, l'altro che aveva tanti soldi, l'autre qui avait beaucoup perché d'argent, più di 100 appartamenti, parce qu'il avait plus de ha 100 preso appartements, tempo. mais il a pris le temps. Dia a qualcuno pazienza per Dis à favore. quelqu'un patience, s'il vous plaît. Dia a qualcuno pazienza. Retourne, dis à quelqu'un patience, s'il vous plaît. Patience. Alléluia. Dio può parlare oggi. Dieu peut parler aujourd'hui. Quando io vi sto predicando oggi, Quand je prêche aujourd'hui, non è per voi. ce n'est pas pour vous La seulement. prima persona a predicare questo passaggio, La première personne à prêcher ce Sono me passage, stesso. c'est pour moi-même. perché ho tante cose che Dio mi ha detto, Parce que j'ai beaucoup de choses que Dieu m'a dit tantissime non ho ancora visto. et beaucoup n'est pas encore accompli. E Dio mi ha detto abbi pazienza. Et Dieu m'a dit, ayez la patience. Alleluia. Amen. E solo con la pazienza C'est seulement avec la patience possiamo costruire le cose grandi qu'on doit construire les choses grandes e solide et solides e durevoli. et durables. Amen. Amen. E la Bibbia dice che l'hanno preso, La Bible dit, on l'a pris. ha ricevuto sogno da Dio, Joseph a reçu le songe de Dieu, però diventa schiavo. mais il devient È stato esclave. venduto come schiavo. Il était vendu comme esclave. Dove era Dio? Où était Dieu? Dove colui che ha dato il sogno? Où était celui qui a donné le songe? Quante volte abbiamo pregato senza risposta Combien de fois on a prié sans réponse? e poi diciamo dove è Dio? Et nous disons, où est Dieu? Cosa poteva dire Giuseppe? Qu'est-ce qu'il pouvait dire Che ha Joseph? sentito la voce di Dio così chiaro Il a écouté la voix de Dieu comme ça claire. e sapeva che Dio che l'ha parlato. Et il savait que c'était Dieu qui lui avait Però finisce parlé. in manette e schiavo in un paese straniero. Et il a fini avec le menottes esclave dans le pays étranger. Sono qui per dire a te, Je suis ici pour te dire, la visione di Dio nella tua vita la vision de Dieu dans ta vie, nessuno lo cambierà. personne ne le changera. Nessuno lo cambierà. Personne ne le changera. Anche se ti prendono qua ti buttano fuori, Même si on te prend ici, te jette dehors, tu da quello che Dio vuole fare con te, ce que Dieu veut Lui faire lo avec toi, farà.
il le fera. Che la gente lo voglia o no. Que les gens veulent ou non, L'unica persona che può impedire questo l'unique personne qui peut empêcher sei cela, tu. c'est toi. Alleluia. Amen. Oh, praise God. Amen. Grazie Signore per questa mia vita che tu stai costruendo. Merci Seigneur pour ma vie que tu es en train de construire. Io credo in te Moi, je crois en toi e tu lo farai. et tu le feras. Tu le ferai. Tu le Amen. feras. Alléluia. Amen. Amen. E la Bibbia dice Et la Bible dit, è stato entrato nella casa di Potifar. on l'a amené dans la maison de Potiphar. E tutto un tratto tutte le cose cominciavano a prosperare. Et tout d'un coup, toutes les choses commencent à prospérer. Qualcuno che è con Dio, Quelqu'un qui est avec Dieu, tutto quello che lui fa tout ce qu'il fait prospera. prospère. E tutte le persone che sono vicini Et toutes les personnes qui sont prosperano. tout autour de lui prospèrent. Ma tante persone non si rendono conto Mais beaucoup de personnes ne se rendent pas questa compte benedizione que cette è bénédiction, perché tu sei attaccato a una persona c'est parce que tu es attaché à une personne che è benedetto. que tu es béni. Alleluia. Amen. Lui solo è entrato in quella casa, Joseph est entré dans cette maison, tutto prosperava. tout commence à prospérer. Immaginatevi. Imaginez. Ha dimenticato un po' le frappe, che come l'hanno picchiato, ha dimenticato le catene, adesso comincia a respirare un po'. Il a oublié la torture, le menottes. Maintenant, il commence à respirer Ma un non ha peu. passato tanto tempo. Mais ça n'a pas passé beaucoup de temps. Questa donna al posto di guardare tutti gli uomini che sono fuori, no, Cette ha visto femme- soltanto Giuseppe da amare. Cette femme, au lieu de regarder tous les hommes qui sont dehors, non. Il a vu seulement Joseph pour le même. Giuseppe, Et Joseph, oh Dio mio, oh mon Dieu. Giuseppino, mi può portare il latte alla camera? Et Joseph, tu peux m'amener du lait à la chambre. Alleluia. Amen. Il Giuseppino non si rende perché lui è talmente puro nella mente, E porta il latte nella camera. Et Joseph ne se rendait pas compte et il a amené du lait dans la Ma chambre. quel serpente qua di quella donna? Mais la serpente de cette femme, E ha preso. Perché la Bibbia la tentava ogni giorno. la Bible dit, elle l'a tenté E lei tous ha les detto di jours. no, io non lo farò mai. Et Joseph disait toujours non. Vedete una persona così santificata fino alle moelle piniere. Et regardez quelqu'un comme ça sanctifié jusqu'à la E moelle l'ultimo épinière. giorno Mais le dernier la jour, donna ha detto oggi la ho femme a parlato, dit, non ha funzionato, oggi vedrai. la femme a dit, j'ai parlé, ça n'a pas fonctionné. Ha Aujourd'hui, fatto tu 3 verras. piani Elle a e planifié, l'ha saltato addosso, elle a sauté là-dessus. ma questo fratello ha lasciato i vestiti. Et, Si è salvato come una lepre. et Joseph a laissé ses vêtements, il s'est sauvé. Alleluia. Amen. Si è salvato come una lepre. Il s'est sauvé. E dice Signore grazie. Il a dit, merci Seigneur. Io penso che Dio era contento. Gli angeli erano contenti, Moi, je crois que Dieu était content. Les anges étaient contents. ma il risultato Mais le résultat, finisce nella prigione. il a fini dans la prison. Quante belle cose che hai fatto, Combien pour les choses que tu as fait, le belle cose che hai fatto, les bonnes choses que tu as fait, al posto di ricevere una ricompensa au lieu de recevoir la da Dio stesso récompense direttamente, de Dieu directement, però sei incastrato da qualche parte. mais tu es arrêté, coincé quelque part, merci. Qualcuno che magari non voleva il suo padrone che li perseguita per uscire con lei e lei non vuole, alla fine lo licenziano anche. Et peut-être quelqu'un, il n'a pas voulu sortir avec son patron et à la fin, on l'a même licencié. E essendo in disoccupazione magari va e magari 5-10 anni in disoccupazione perché ha obbedito a Dio. Et il est dans le chômage peut-être 5 ou 10 ans parce qu'il a Ma lasciami obéi dirti à una Dieu. cosa. Mais laisse-moi te dire une Poco chose. importa il tempo che tu passi in disoccupazione, Peu importe le temps que tu passes dans le poco chômage, importa la sofferenza che stai passando a causa di quello che hai fatto per tuo Dio, ou peu importe la souffrance que tu es en train de passer à cause de sono ce que delle tu as cose che dit era pour nella, Dieu, nella via del tuo destino, il y a les choses qui est dans le chemin de ta destinée. Dio ti ricompenserà. Dieu te Io sono qui per dire a récompensera. qualcuno magari sta passando le cose così. Je suis ici pour te dire à quelqu'un peut-être È un Dio che ha un libro che si chiama Libro di Ricordi. c'est un Dieu qui a un livre qui s'appelle le livre de rappel. Dio ha ancora il controllo con la sua propria memoria. Dieu a encore le contrôle de sa propre mémoire. Poco importa che
che dura la situazione, peu importe le temps qui dure la il situation, mio Redentore si innalzerà l'ultimo mon Rédempteur se lèvera le dernier. e mi darà la soluzione Et il me donnera la e mi solution. darà qualcosa, Et il me donnera quelque chose. mi ricompenserà Me in récompensera. modo che tutti coloro che hanno visto la mia umiliazione Dans le monde que tous ceux qui ont vu mon humiliation diranno che Dio è con lui. dira que Dieu est avec lui. Alleluia. Amen. Viviamo in un mondo, carissimi, qualcuno può fabbricare delle cose Nous vivons dans un monde, chers amis, e quelqu'un peut accusare fabriquer te les solo per choses distruggere te. et après t'accuser seulement pour te détruire. Perché quello che questa donna ha fatto Parce que ce que cette femme a fait, è rimasto con la camicia, elle a resté avec non lo so se è riuscito le a prendere chemise anche il pantalone. et elle n'a pas réussi à prendre les pantalons. Non lo so, Je ne sais pas. però, ma la camicia non potremmo chiedere, ma penso che ha preso anche il pantalone, però. Mais je pense qu'il a pris A aussi. quei tempi lì non è che il pantalone, avevano le gonne. Dans ce temps-là, il n'y avait pas les pantalons, il y avait Quindi le jupe. la gonna di Giuseppe nelle sue mani. Avec le jupe ou le robe de Joseph dans ses mains, E ha lasciato vicino, tanto che suo marito venga. Non si è mosso. elle a laissé cela à côté jusqu'à Guarda. ce que son mari retourne È venuto da me pour montrer les per preuves. accusarmi. Guarda la prova. Regarde, il est venu vers moi Tante pour cose ci m'abuser. dicono che sono prove, Beaucoup de choses qu'on te dit, c'est la preuve. è solo l'odio, l'invidia, il rancore e il cuore, no, peggio di nero, un C'est- cuore caltrame. C'est purtroppo. seulement la haine, la jalousie, le rancune de cœur mauvais. Quando tu cominci a prosperare, Quand tu commences à prospérer, attirerà tantissime persone che ti odieranno gratuitamente tu attireras beaucoup de personnes qui vont t'haïr gratuitement. e sono pronti anche a fabbricare delle storie. Et ils sont prêts aussi à fabriquer les histoires. Magari tu hai detto una A che tutti hanno sentito A, Peut-être tu as dit seulement un A, tous e ont loro écouté prenderanno A, quello A che tutti hanno sentito, hanno visto anche. et ils prendront seulement ces A que tous ont Metterai écouté in più. et ils vont mettre de Fino plus. Da B fino a Z, loro scriveranno tutta la lettera. De da B fino jusqu'à a Z, ils vont écrire le reste des lettres. Ma ricordati, Mais se rappelle-toi, la tua coscienza si ta è conscience pura, est che pure, non hai detto questo que tu n'avais pas dit né cela, per distruggere c'est seulement pour te e détruire. non hai detto questo Tu n'avais pas dit per cela fare male a nessuno, pour faire mal à quelqu'un. Dio combatterà per te. Dieu combattra pour toi. Ah, questo Amen. a me non mi piace. Non mi Cet piace amen ne questo me plaît pas. Dio combatterà per te. Dieu combattra pour Alla toi. fine Dio si alzerà. Dieu se lèvera. Lasciatemi dirvi, Laisse-moi vous ogni dire, persona chaque che personne prenderà la tua testimonianza qui prendra ton come un témoignage bersaglio cible, comme cible per distruggere te. pour te détruire, Ricordati, le rappelle-toi, stesse frecce che sono andati le même flèche qui sont partis ritorneranno. retournera. Alléluia. Le stesse frecce che sono andate Les mêmes flèches qui sont partis ritorneranno. retourneront Perché Dio è fedele parce que Dieu est anche fidèle, per gli ingiusti, même pour les a injustes, quanto coloro che pregano per Lui. à plus forte raison à ceux qui prient. Quindi non combatti più, Donc ne combat plus. credi al tuo Dio. Crois à ton Dieu. Le cose strane che stanno arrivando nel tuo destino, Les choses compliquées qui viennent dans ta destinée, ringrazia il Signore. remercie le Sei Seigneur. una persona che ringrazia il Signore. Vous savez, la personne qui remercie le Seigneur, Perché abbiamo detto questo? pourquoi nous disons Nel lato cela? A di questa predicazione, La partie A de ces quando le prédications, persone entrano, quand les personnes entrent dans ta noi destinée, usiamo anche la forza, nous utilisons aussi de la la force fede. de la foi. ma nel parte B, Mais le partie B, dove noi non possiamo gestire niente, là où nous ne pouvons rien gérer, dove i piani di Dio sta adempiendo nella nostra vita, là où le plan de Dieu est en train de s'accomplir dans nos dove vies, il destino profetico si adempie nella nostra vita, quand nos destinées ringrazia il prophétiques Signore. s'accomplissent dans nos vies, remercie le Seigneur. Ringrazia il Signore, Remercie le Seigneur. perché Egli ha il controllo. Parce qu'il est au contrôle. L'hanno buttato nella prigione, Ils l'ont jeté dans la prison falsamente, sans rien, innocent. e soprattutto nel luogo di lavoro. Et surtout, Nel luogo di lavoro.
coloro che lavorano. avec ceux qui laborent, Ci qui sono travaillent. tanti odio, tu non puoi immaginare. Ah, pour ceux qui travaillent, il y a beaucoup de haine que vous Tu ne puoi pouvez pas avere un amico imaginer. e un'amica che sono mangiati insieme a mezzogiorno, Tu peux avoir un ami, vous mangez même ensemble à midi, ma dopo di te va a parlare al padrone. mais après cela, il parle au patron. Ah, sai, lei non lavora, quando tu non ci sei, dice delle cose e non si rende conto che sta rovinando la vita di una persona, e se questa persona ha famiglia, anche tutta la famiglia. Tu commences à dire les choses et il ne travaille pas. Il ne sait pas, il est en train de détruire la vie d'une personne. Si la personne a une famille et aussi de sa Ma famille. ci sono delle cose che quando tu arrivi in un punto, Mais il y a les choses quand tu arrives dans un point, Dio non vuole che tu rimani lì. Dieu ne veut pas que tu restes là. Dio vuole che tu possa progredire. Dieu veut que tu puisses Ma a progresser. volte quando noi ci spostiamo, arriviamo da un posto nella casa di Potifar, Mais des fois, quand nous arrivons dans la maison de Potiphar, vogliamo rimanere là. nous voulons rester là. Ma la visione di Dio Mais la vision de Dieu, non era la casa di Potifar. ce n'était pas la maison de La Potiphar. visione di Dio. La vision de Dieu, Giuseppe deve regnare. Joseph devait régner. Giuseppe doveva regnare. Joseph devait régner. È successo anche a Davide. Et ça arrivait aussi à David. L'hanno rigettato. Ils l'ont rejeté. L'hanno lasciato nella foresta. Ils l'ont laissé dans la forêt. Un bambino. Un enfant. E tutti i grandi sono nella città. Et tous les grands sont dans la ville. Ma lui nella foresta con le bestie feroci. Mais lui dans la forêt avec les animaux féroces. Alla fine Dio ha detto non tutti i fratelli, ma voglio uno che non è qui nella foresta. Et à la fin, Dieu a dit, pas tous ses frères, je veux seulement une qui est dans la Nel forêt. destino di Dio, Le destin de Dieu, nella via del tuo destino, dans le chemin de ta non c'è da destinée, combattere. il n'y a rien à Quello che combattre. Dio ha previsto nel suo tempo. Ce que Dieu a prévu à son Anche temps, se tu sei nella foresta, même si tu es dans la forêt, gente che ti hanno buttato via, les gens qui t'ont jeté dehors cercheranno, te chercheront. ti cercheranno, Te chercheront. ti cercheranno. Te chercheront. La gente che ti hanno insultato Les gens qui t'ont insulté, cercheranno il tuo aiuto. ils chercheront ton La aide. gente che hanno umiliato la tua vita, Les gens qui t'ont piangeranno humilié per ta essere vie, aiutato. ils seront là. Piangeranno, Ils pleureront. perché Dio è Dio. Parce que Dieu est Dieu. Ecco la via del tuo destino. Voici le chemin de La ta Bibbia destinée. dichiara, La Bible déclare, Davide è stato unto David était loin e l'hanno portato nella foresta. et on l'a amené dans la forêt. Dopo l'unzione Double è onction. ritornato a pascolare ancora. Come potete immaginare? Et il a retourné à être berger. Encore. Noi tante volte diciamo la profezia oggi, vogliamo si adempisse domani. Nous, No, des fois, quand nous disons une prophétie aujourd'hui, nous voulons le voir accompli demain. Non. magari 20, 30 anni, magari Peut-être 10 anni. peut-être 20, 30 ou Perché 10 ans. le altre cose se Dio ci danno adesso, Parce- morirai. Parce que Non d'autres pregherai choses, neanche più. si Dieu te donne aujourd'hui, tu vas mourir et tu ne prieras même plus. E la Bibbia dice, La Bible dit, un giorno un jour, il re Saulo le roi Saoul, è diventato matto. et il est devenu comme un fou. Qualcuno nella casa, Quelqu'un dans la maison, qualcuno sarà a qualche parte quelqu'un sera quelque part dove si ricorderà qui va se rappeler o di mamma Dedù ou de sœur de Dou. e dirà, Et, conosco una donna et je che connais une abita a femme Ticino qui vit au che Tessin. può fare questo lavoro. Elle peut faire ce travail. Conosco la salva Je connais la salva che è specialista di dare le punture. et qui est spécialiste dans le piqûre. Alleluia, Amen. alleluia. Amen. Ah, non ha detto il mio nome. Dico a tutte le vostre, mettete bene. J'ai dit tous vos noms. Alleluia, Amen. alleluia. Amen. La Bibbia dice, La Bible dit, Saulo ha cominciato a delire, a avere problemi. Saoul commence à avoir des problèmes. Qualcuno si è ricordato. Quelqu'un s'est rappelé. Conosco qualcuno Je connais che quelqu'un sa suonare bene. qui sait bien jouer le guitare. E l'hanno portato Davide Et ils ont amené nel David palazzo reale dans le palais royal per suonare. pour jouer. Ma Dio, Dieu, lui è entrato come un suonatore dell'arpa. il est entré comme le sonneur le joueur de l'harpe. Ma non era il suo destino. Ce n'était pas sa destinée. A volte noi accettiamo le briciole. Et des fois, nous acceptons les miettes. Cioè qualcuno, per esempio, qualcuno si sposa e pensa che tutto è qua. Eh. Il matrimonio non vuol dire niente. Par exemple, quelqu'un s'est marié, il pense que tout Perché est... dopo il matrimonio, e dopo cosa c'è?
Et or, les mariages, ce n'est pas la fin. Après les mariages. Alleluia. Simone, ci sono tante cose. C'est- Il destino, alleluia. Amen. Il y a encore le destiné, la destinée. Fatima, dopo il matrimonio ci sono tante cose. C'est Fatima. Après les mariages, il y a Tante beaucoup de persone hanno choses. pensato che il matrimonio è parking finale. Et beaucoup de personnes ont pensé que le mariage, c'était le terminus. E lì ammazzano i loro destini. Et là, ils détruisent leur destinée. Dio ti ha destinato per le cose grandi. Dieu t'a destiné pour les choses Non grandes. è per il lavoro. Ce n'est pas pour le travail. Il lavoro che tu fai manualmente Le travail que tu è fais un mezzo manuellement, di benedizione. c'est Un mezzo di benedizione. la moitié Ma de la bénédiction. vera benedizione La è vraie quello che Dio ha bénédiction, preparato per te. c'est ce que Dieu a préparé pour toi. E bisogna scoprirlo. Et besoin de découvrir cela. Sono tante persone Beaucoup de personnes, alla fine della loro vita à la fin de hanno leur scoperto, vie, io ho conosciuto, come si chiama ancora questo uomo, non ha mai uscito da Londra. j'ai connu quelqu'un qui n'a jamais sorti de Londres, Giuseppe qualcosa così. Joseph comme ça. Predicava soltanto normale Il prêchait normal. e ha fatto tanti orfanotrofi, Et il a fait beaucoup de ma trophées. mai uscito nel viaggio. Mais il n'a jamais A un certo sorti. punto À un certain la moment, sua moglie è morta. et sa femme est morte. Immaginate guardate come Dio fa le cose. Et regarde comment Dieu fait les Nel suo choses. ministero Dans sa c'era una ministère, donna Zitella. il y avait une femme, Zitella. Ah, débrouille-toi. Zitella, débrouille-toi. célibataire. Ah oui, Donc, une femme qui n'est pas mariée. une femme célibataire. Elle non ha mai sposato in vita sua. Elle n'a jamais Ma été consacrata mariée dans per sa vie. Dio. Elle était consacrée Solo pour per Dieu, Dio. seulement pour Dieu. Amava Dio. Elle aimait Era già Dieu. su dell'età, penso anche nei 60 anni quasi. Elle était 50, plus de, elle avait plus de 60 ans Se mi ou ricordo 50 ans, si je me rappelle bien. bene. Era fedele sul lavoro. Elle était Ma fidèle. guarda che la moglie del pastore Regarde, la femme du è pasteur morta. est morte. E il pastore Et le gli pasteur, hanno dato il biglietto per venire in Svizzera, primo viaggio. on l'a donné le billet pour venir en Suisse, È venuto premier in Svizzera voyage. Il est solo venu en per Suisse. cambiare l'aria. C'est juste pour changer l'air. E una sera l'hanno chiamato, ha detto, pastore, sappiamo che tu puoi predicare un po'. Et un soir, on l'a appelé, on dit, pasteur, nous savons que tu es le Si è premier, tu alzato peux come un prêcher. pastore normale, con coraggio. Il est allé comme un pasteur Ha normal avec predicato un courage. messaggio, per lui era normale. Il a prêché un message, pour lui c'était La normal. gente era stupito. Et les gens étaient étonnés. Hanno chiamato, vieni ancora domani. Ils l'ont appelé de venir E domani retourner tante persone sono demain. venute. Et demain, il y avait beaucoup Ha de personnes. predicato. Il a prêché. Miracoli, cominciamo a essere lì. Miracle. E cominciava a passare tantissimi Il y a eu miracoli. beaucoup de miracles. Ma tutto il tempo che era lì, Mais tout le temps qu'il À était à Londra. Londres, Dio aspettava soltanto il destino dell'uomo. Dieu attendait seulement qualcosa ce di temps. mistico. La destinée de l'homme, c'est quelque chose de Dobbiamo mystique. scoprire, ognuno di noi deve scoprire la sua chiamata per capire il suo destino. Chacun de nous doit découvrir son appel pour comprendre sa destinée. Qual è la tua chiamata? Quel est ton appel? Qual è la cosa che tu puoi fare senza sforzare Quelle est la chose que tu peux faire sans e lo s'efforcer fai con piacere, et tu fais avec joie, anche senza chiedere soldi, voire même sans e demander lo fai con l'argent, passione? et tu le fais avec passion. Appiccicati a quella roba lì, Attache-toi à perché ces da quella choses-là, roba lì che verrà la tua benedizione. parce que dans ces choses-là que viendra ta bénédiction. Alléluia. Hello? Amen. Però quello che fa con fatica, come se ti trascinano, Mais ce que tu fais avec tant de fatigue, lascialo un po' a parte. laisse-la un peu à côté. Qual è la cosa che tu sei appassionata? Quelle est la chose que tu es passionné? Investila. Perché è una delle cose che Dio ha Investila. depositato dentro di te. Parce que c'est une réponse que Dieu a déposée au-dedans de E toi. ti ha dotato di quelle cose che qualcun altro non ce l'ha. Et il t'a doté de ces choses que quelqu'un d'autre n'a pas. E un giorno, basterà soltanto un giorno, Un jour, ça sera seulement un che jour, tu incontrerai una persona que tu rencontreras une personne che ti propulserà qui va te
poussé un'altra dimensione. dans une autre dimension. Non guardare le briciole che tu vedi adesso. Ne regardez pas les miettes que tu vois maintenant. Continua a amare Dio con passione. Continuez à aimer Dieu avec passion. Continua a lavorare per Dio con passione. Continuez à travailler avec Dieu Senza avec passion. trascurare il tuo dono con passione. Commencez à faire tes dons avec passion. Doni spirituali, Les dons anche spirituels, doni naturali. aussi les dons naturels. Fallo con passione. Fais-le avec passion. Un giorno. Un jour. Basta solo un giorno per la vita di una persona Seulement cambiare. un jour pour la vie d'une personne pour changer. Da quel giorno lì, Dès ce il jour-là, Signore è entrato nel livello mondiale. ce pasteur est entré dans le niveau mondial. Vedete le cose che vengono, era come la tristezza, Et vous voyez, les choses, c'était comme la tristesse. ma Dio ha usato questo. Mais Dieu a utilisé cela. Dovevano vendere Giuseppe Il devait vendre Joseph per arrivare al suo destino. pour arriver dans sa destinée. Davide doveva entrare a suonare la chitarra David devait entrer à jouer la guitare senza sapere. sans Dio savoir. l'ha fatto entrare lì Dieu l'a fait per entrer à vedere lui già come sarà la sua vita. pour là, voir là, déjà là, là. comment sera sa vie là, dans le palais royal. Alleluia. Amen. Oh, qualcuno può dire un buon alleluia. Oh, quelqu'un peut dire bon alléluia. Che Dio sia lodato. Que Dieu soit loué. Che Dio sia lodato. Que Dieu soit loué. Che tuo è tuo. Ce qui t'appartient, t'appartient. Nel tuo corridoio profetica, Dans ton couloir prophétique, nessuno è davanti a te. personne n'est devant Nessuno toi. è dietro di te. Personne n'est derrière Nessuno toi. è vicino a te. Personne n'est à Nel côté tuo de toi. destino profetica. Dans ta È destinée solo prophétique, Dio che guida questo c'est seulement Dieu qui guide È ces solo chemins. Dio che guida questa parte profetica. C'est seulement Dieu qui guide ces pactes Né tuo prophétiques. padre, Ni ton né père, la tua madre, ni ta né mère, il tuo pastore, ni ton ma pasteur, è Dio stesso. mais c'est seulement Dieu. Parte profetica, Dans les pactes è lui che prophétiques, mantiene le cose. c'est lui qui maintient les Ci choses. sono tante cose, magari tu pensi sto passando il mio tempo qua. C'est beaucoup de choses. Tu penses que tu es en train de passer ton nella temps. formazione. C'est la formation. E se tu manchi la formazione adesso, Si tu manques la formation sapete maintenant, dove la gente manca la formazione? vous savez où est-ce que les gens Quando manquent les qualcuno formations? pensa già di conoscere, Quand quelqu'un pense déjà de Finito per connaître, lui. fini, non imparerà più, il n'apprendra plus. perché lui già conosce. Parce qu'il connaît déjà. Hello? Amen. Ma lasciatemi dire una cosa. Mais laisse-moi vous dire une Ogni chose. cosa che tu vedi anche di brutto, che sei nella chiesa, cosa, è la tua formazione. Toutes les choses que tu vois, même le mal, même à l'église, c'est ta Perché formation. nel futuro tu incontrerai queste cose. Parce que dans le futur, tu rencontreras Se ces tu non l'hai mai choses. visto nel passato, Si tu n'as jamais vu dans le non passé, potrai aiutare le gente nel futuro. tu ne pourras jamais aider les gens dans le futur. Quando l'opportunità Quand l'opportunité incrocia, rencontre, quando l'opportunità quand l'opportunité incrocia rencontre la preparazione, la préparation, produce l'elevazione. ça produit l'élévation. Se tu sei già preparato, Si tu es déjà préparé, il giorno che l'opportunità ti troverà nella strada, le jour que l'opportunité te trouvera dans le giorno della chemin, tua elevazione. ça sera le jour de ton élévation. Ma se tu non sei preparato, Mais si tu n'es pas préparé, quando l'opportunità verrà, quand l'opportunité non viendra, sarà promosso. tu ne seras pas élevé. Promuovere. Amen. Amen. Oh, devo cercare a finire. Et je cherche La à Bibbia dice finir. che è andato nel prigione. La Bible dit il est allé en prison, Joseph. Quindi questo nel destino profetico, non so se lo vedete. Ça, c'est dans le Che Dio destiné sta guidando prophétique. questo, ma ci sono tutte queste brutte cose. Je ne sais pas si vous remarquez, Dieu est en train de guider, mais avec toutes ces mauvaises choses. E Dio è dietro, Et Dieu ma est gli dedans. succedono delle cose. Mais ça arrive des choses. E la Bibbia dice, La Bible dit, nella prigione, dans la prison, il suo dono è ritornato. et ses dons s'est Ha retourné. spiegato i sogni di due persone. Il a expliqué le songe de deux Il personnes. panettiere Le boulanger e poi quello da che vino, come si chiama? Vignola. et le vigneron. No, pas vignola, ma era come... Les chansons C'est en français. lui qui donne le Les vin. chansons en français. Chanson. Mais en italien, C'est lui c'est qui quoi? donne le Les vin chansons. au roi. Les chansons? C'est lui qui donne le vin au roi. D'accordo, colui che è la persona che dà il vino al re. E tutti e due lui ha dato la risposta
perché era preparato già del sogno nel Joseph passato. a donné l'explication de leur songe parce qu'il était déjà préparé. Ecco che vi ho detto che quando la preparazione trova o incrocia l'opportunità è la via dell'elevazione. C'est ce que je vous ai dit, quand la préparation rencontre l'opportunité, c'est ça le voie de l'élévation. Il a trouvé l'opportunité, il a expliqué. E poi è successo esattamente come lui ha detto. Et ce qu'il avait expliqué, ça arrivait exactement. La Bibbia dichiara, La Bible déclare, l'altro è andato l'autre est e allé. prima di andare Giuseppe ha detto, Avant d'aller, Joseph a dit, ricordati di me rappelez-vous de moi e parla di bene al re per et me. parle du bien au roi à ma faveur. La Bibbia dichiara, La Bible questa déclare, persona è partito, les deux personnes sont ha parties, dimenticato Giuseppe. ils ont oublié Joseph. Lui ha dimenticato questa persona. Joseph a No, oublié. no, Non. Mutuana, io mo guardo- Ah, Ah. il a oublié. ha dimenticato Giuseppe. Il a oublié Joseph. 2 anni ancora nella prigione, 2 ans encore dans la prison. 2 anni ancora nella carcere. 2 ans encore dans la prison. Immaginate 2 anni. Imaginez Tu 2 ans. hai aiuto perché è a causa di Giuseppe Parce que c'est à cause de Joseph questo uomo è uscito dalla prigione. que cet homme est sorti de la prison. Ma Giuseppe che ha fatto per farlo uscire, Mais Joseph qui a fait pour le l'uomo faire l'ha sortir, dimenticato. il a oublié. carissimi miei, Chers amis, forziamo a camminare nell'amore. forçons-nous à Perché marcher questo dans mondo è l'amour. pieno di ingratitudine. Parce que ce monde est plein des ingrats. L'ingratitude. Alleluia. Forzati di camminare nell'amore. Force-toi à E marcher dans quando tu fai l'amour. del bene, Quand tu fais le non bien, aspettare da quella persona lì di ritornarti. n'attendez pas à la même personne de te retourner la sincère. Perché tu riceverai una botte, di quelle botte. Parce que tu recevras des Mamma, coups. Cosa secca. Alleluia. Tu riceverai una legnata. Quindi noi dobbiamo prepararci. Nous devons nous Quando fate il préparer. bene, Quand tu fais le bien, non aspettare qualcuno in ritorno. n'attends pas à la même personne No. de t'envoyer la No, sincère. non aspettare questo. N'attendez pas Se cela. la persona ti ritorna, Si la personne te perché la persona è retourne, già una persona di buono di cuore. parce Gloria a que Dio. c'est parce que la personne a un bon corps, Ma gloire tu et un incontrerai bon cœur. nella via del tuo destino magari 6 persone a chi tu hai fatto del bene, ma quelli ti hanno dato di quelli legnati proprio. Ogni legnato tu sei capace, ti alzi, è come nei cartoni animati. Tu rencontreras peut-être 6 personnes dans ta destinée que tu as fourni tellement de bien, mais ils vont te retourner vraiment les mains. Può anche affettare la tua fede, Et ça peut aussi affecter ta foi. scoraggiare che tu possa fare ancora del bene. De te décourager afin de ne plus faire le bien. Dì a qualcuno, continua a fare il bene. Dis à quelqu'un, continue à faire du bien. Continue à faire du bien. Continua a fare del bene. Continue Non à mollare. faire du bien. Oh, Ne Fatima, te vai laisse avanti, fai pas. sempre del bene. Va en avant avec le Alléluia. bien. Amen. Magari come si chiama? Il suo pastore esagera un po' con la Fatima, sempre Fatima. Peut-être quelqu'un est en train de dire, ce Che pasteur bello come exagère la beaucoup José avec la Fatima. C'est toujours Alléluia. Fatima. Gli Amen. voglio tanto bene, amen. Je t'aime E poi lei è tellement sempre bien. davanti là. Et elle est toujours devant. Alleluia. Amen. Gloria a Dio. Gloria a Allora, Dio. vedete che l'hanno dimenticato. Et il a oublié. Ci sono delle cose, e lì era Dio che l'ha fatto. Et là, c'est Dieu Non qui a fait. dimenticate, è la destino profetico. C'est la destinée prophétique. N'oubliez pas Dio ça. a volte non vuole che la gente ci aiuta, Dieu, des fois, ne veut pas que les gens t'aident. perché tante volte quando la gente ci aiuta comincia a dire sono io, senza di me. Parce que plusieurs fois, Senza quand di les me. gens t'aident, ils commencent à dire Sono c'est io che ho moi. fatto che Asala. C'est moi qui a Sono io fait che qu'il l'ho soit. aiutato. C'est moi qui l'a Sono io aidé. che- E Dio non vuole questo, non dà la sua gloria a nessuno. Et Dieu ne veut pas ça. Il ne donne pas sa gloire à quelqu'un d'autre. Hello? Amen. Quindi a volte le difficoltà che ci arrivano, Donc, des fois, des difficultés qui dobbiamo t'arrivent, ringraziare il Signore. il faut remercier Dieu. Se qualcuno ti aiuta, Si quelqu'un t'aide, gloria a Dio. gloire à Dieu. Ma se qualcuno non ti aiuta, Mais si quelqu'un ne non t'aide pas, accusare la gente. n'accuse pas les gens. Perché Dio vuole glorificarsi in quella situazione. Parce que Dieu veut se glorifier dans cette situation. Alleluia. Amen. Dio vuole glorificarsi in questa situazione. Dieu veut se glorifier dans cette situation. Dio vuole fare qualcosa nella tua vita che tutti vedono che è Lui che è nella tua vita. Dieu veut faire quelque chose dans ta vie que tu verras que c'est Dieu, c'est lui. Mi fermo qua oggi. Je m'arrête ici aujourd'hui. Alleluia. Amen. Alziamoci in piedi, già mezzogiorno. Levons-nous. Chi ha ricevuto qualcosa? Qui a reçu quelque chose?
Gloria al Signore. Ognuno di noi vuole pregare adesso Chacun de nous va prier per il suo destino profetico. pour sa destinée prophétique. Mentre io canto, Pendant que moi je chante, io non ti chiedo di chiedere qualcosa. moi je ne te demande pas de Io demander ho già quelque preparato chose. delle cose per te. Dieu a déjà préparé des choses pour toi. Ti chiede soltanto Je te di demande avere seulement fede, d'avoir la foi, pazienza, patience, e lui l'ha già fatto. et Dieu a déjà fait. Amen. Amen. Allora, sale le tue mani, comincia a ringraziarlo. Lève tes mains, commence à remercier Dieu. Ma